Allora, rieccoci insieme. Voglio dare la parola anche al nostro povero Tommaso che è collegato con noi. Voleva rispondere al messaggio, mi sembra. Lo rileggo un attimo perché giustamente c'è stata anche l'interruzione pubblicitaria. Se gentilmente dalla regia lo rimettiamo in onda, così lo possiamo leggere e la professoressa risponde. Come? Ecco, non ho capito, non si può rimettere in onda, lo rimettiamo dopo. Allora facciamo così, se riusciamo a recuperare il messaggio, vediamo. Intanto io darei la parola però a Tommaso, perché è anche interessante capire, a parte che la professoressa è giovane, però da uno studente, che forse è ancora più giovane, giusto? Immagino di sì, che già dimostra di essere tanto giovane anche lei, che cosa la pensa e come vivete voi giovani, che comunque avete anche un'informazione, una cultura, perché poi essendo coordinatore della rete degli studenti medi del Veneto ha un ruolo già importante del valore della valenza del 25 aprile. Vediamo se c'è, non abbiamo il collegamento? Pronto? No, non c'è il collegamento, è andato un attimo. Ah, eccolo qua, eccolo qua. Cosa Eccomi. dici, Tommaso? Che valenza ha per voi? Ma per noi il 25 aprile è quello che diceva Fulvio prima, è una festa di libertà con la consapevolezza che questa libertà non è piovuta dal cielo, ma è arrivata dalla liberazione e quindi dalla lotta di donne e uomini che hanno appunto fatto la resistenza. Ma sapete cosa vuol Quindi dire resistenza, liberazione? Non è non tanto voi, perché poi chi non l'ha vissuta, che noi, insomma, a volte sono racconti storici. Per molti ragazzi, abbiamo anche intervistato dei ragazzi e abbiamo colto che non lo studiano neanche a scuola, ormai poveretti, non ci arrivano neanche col programma, per cui boh, i nonni non ci sono più a raccontarlo, perché poi alcuni non hanno neanche i nonni così anziani, i genitori sono anche abbastanza giovani, quindi si perde sì, nell'ambito del non sapere, non capire, non cogliere. È così per voi o no? E questo è sicuramente un grosso problema, nel senso che venendo meno le testimonianze dirette e non riuscendo la scuola, appunto, per una questione di programmi, sempre a trattare in maniera adeguata il fenomeno della resistenza, inevitabilmente c'è il rischio che questa memoria storica si perda. E per questo è importante lavorare, soprattutto secondo me, all'interno dei luoghi del sapere, quindi all'interno di scuole e università, perché questo non accada. Ed è per questo che noi da sempre cerchiamo di collaborare con l'ANPI per riuscire a portare il più possibile, anche se ormai diventa sempre più difficile con il passare degli anni, testimonianze di quanto è accaduto, perché senza la conoscenza di quanto è accaduto il rischio è che la storia poi si ripeta, anche se ovviamente non si ripete mai uguale. Mentre invece conoscere quello che è stato aiuta a non ricadere più negli stessi errori. Quindi non si tratta soltanto, dal nostro punto di vista, di un esercizio memorialistico fine a se stesso, ma di un esempio per l'impegno che ancora oggi è importante mettere, soprattutto nel momento in cui c'è il rischio oggettivo di alcune recrudescenze di fenomeni neofascisti che Voi nelle li nostre avete città esistono. li avete riscontrati anche tra i giovani, tra i vostri colleghi universitari o studenti? Ma credo che la nostra generazione sia una generazione più aperta rispetto ad altre. Allo stesso tempo è chiaro che se viene meno la memoria e se viene meno la consapevolezza, è più facile cadere in trappole come per esempio l'idea che Mussolini abbia fatto anche cose buone. Ma è dovuto al fatto che, siccome ho percepito questo, poi tra l'altro nei social, insomma, girano certe cose, che i giovani stanno cercando anche delle figure forti, carismatiche, si aggrappano a qualsiasi, delle figure che escono dai binari, forse costituiscono anche fattori di trasgressione, la ricerca di un qualcosa che non riescono a trovare nell'ambito genitoriale o che li circonda, o è qualcosa di diverso, secondo il tuo punto di vista? Poi sentiremo la professoressa cosa ne pensa. Perché è un fenomeno sociologico questo abbastanza complesso. Infatti è una domanda complessa. Distinto mi verrebbe da rispondere che non so quanto c'entri la figura dell'uomo carismatico, quanto forse più il fatto di dare risposte semplici e immediate a un disagio che esiste, che è quello di una generazione che anche solo andando a guardare, insomma, l'ultimo anno con le scuole che aprivano e chiudevano,
in maniera alternata con la didattica a distanza onnipresente, fatica un po' a trovare dei punti di riferimento, e la destra, soprattutto la destra di un certo tipo, tende a dare risposte sbagliate, però semplici, immediate, facili da leggere. E credo che il modo migliore per non rischiare che la mia generazione, diciamo così, finisca nelle braccia del neofascismo sia quella intanto appunto di coltivare la memoria, nel senso di coltivare la memoria per l'impegno, appunto, come dicevo prima, e poi quello di cercare di rispondere in maniera complessa ed efficace a questo disagio. Chiaro. Come si può rispondere, professoressa? Dopo do la parola anche a Fulvio Del Zio, perché mi sa che ha da dire qualche cosa, oppure può interagire naturalmente con Tommaso. Tommaso Biancuzzi dice molto bene, secondo me è una cosa centrale proprio, sia in periodi di forti disagi, di crisi, di incertezza, vince facile chi dà a parole soluzioni immediate e semplici. E questo è accaduto anche durante il fascismo, è accaduto anche in altri periodi. E pertanto è facile subire il fascino di chi ci propone soluzioni immediate per problemi che invece sono annosi e cronici. Quello che è importante fare è certo memoria, ma occorre attrezzarsi tutti, perché non solo i giovani sono spesso magari privi di questi strumenti, ma anche, diciamo, i più grandi, gli adulti e gli anziani sono privi degli strumenti che consentano di leggere la complessità dei problemi per credere soltanto a chi propone soluzioni non facili, ma se applicate effettivamente risolutive. Altrimenti si resta soltanto nelle promesse, nelle parole, scollandosi poi dalla realtà. I problemi si mantengono, diventano anzi la benzina, il carburante che serve a mantenere, diciamo, viva la pancia e le risposte di pancia che vengono dalla popolazione, dalle persone, e buone per tenere sempre alta la rabbia e non risolvere mai i problemi. E a proposito di problemi, leggiamo anche un altro messaggio che era arrivato poc'anzi, qui diamo la parola a Fulvio Del Zio per rispondere, vediamolo un attimo adesso in onda. Allora, eccolo qua che compare, ma il problema non sono solo i giovani, mia nonna è rimasta fascista fino alla morte. L'altro messaggio precedente diceva ci vorrebbe un altro 25 aprile per liberarci da una politica attualmente corrotta e vabbè, che non funziona, non soddisfa. Fulvio Del Zio. Un altro, eccolo qua, ci fosse anche oggi un 25 aprile che ci liberasse da questa politica corrotta di qualsiasi colore sia. Intanto sarebbe importante che tutti gli italiani riconoscessero il valore del 25 aprile. Sarebbe già una cosa fondamentale, importante, quindi prima di parlare di un altro 25 aprile cominciamo con riconoscere il valore di questa giornata. E c'è un aspetto, ecco, essere antifascista oggi, dal mio punto di vista, ma non solo oggi, anche prima, insomma, negli anni precedenti, non è solo essere contro il fascismo, quindi contro la dittatura, ma credere in un sistema di valori che sono la libertà, l'uguaglianza, la giustizia sociale, la solidarietà, che attraversano tutta la Costituzione, quindi un sistema di valori che è esattamente l'opposto del fascismo. Per cui ecco, l'attualità dell'essere antifascista, ripeto, oltre a essere contro la dittatura, è credere in un sistema di valori che hanno creato le condizioni e che hanno creato il benessere anche nel nostro paese. Tra l'altro, riagganciandomi sempre anche a una domanda che avevi fatto precedentemente, quella generazione che non sono stati solo i partigiani, è stata il popolo che ha sostenuto la guerra di liberazione. Apro solo una parentesi, i ragazzi che si rifiutavano di aderire alla Repubblica di Salò
erano di fronte a una scelta che o aderivano, oppure se non aderivano e venivano presi, venivano fucilati immediatamente, quindi anche una scelta non di poco conto, metteva in gioco la propria esistenza. C'era chi poi è andato in montagna, chi è rimasto nascosto, ma solo il fatto di dire no significava, se venivi preso, essere passato immediatamente per le armi. Ma quella generazione è quella che poi, come si diceva prima, ha ricostruito l'Italia, ed è la generazione che oggi sta pagando il prezzo più alto alla pandemia. La stragrande maggioranza delle vittime, dei decessi, sono di quella generazione. Quindi il rispetto che noi dobbiamo agli anziani, a questa generazione, oltre il fatto di rispetto della vita e delle persone in quanto tali, è anche il rispetto che dobbiamo a una generazione di uomini e di donne che hanno liberato l'Italia e hanno appunto scacciato le truppe nazisti e hanno consentito, come dire, all'Italia un benessere che prima di allora era stato, non era conosciuto. Quindi ecco, credo che la vicenda attuale, il rispetto che noi dobbiamo agli anziani è giustificato in questo. Si giustifica anche per quello che hanno fatto, insomma, questa generazione che è la generazione dei miei genitori, che non ci sono più, che non hanno fatto di altre la persone che sono molto anziane. Esatto. Interrompo un attimo perché abbiamo la pubblicità che incombe e poi dobbiamo mostrare le varie iniziative sempre in relazione al 25 aprile con le locandine che ci sono, magari ce le presentate insieme. Pubblicità, poi torniamo con voi.